galestro è un terreno arenoso ricco di minerali che si trova nei vigneti del Chianti in Toscana conferisce ai vini della regione un sapore unico materia di stelle dice Carl Sagan molte poesie sono dedicate appunto alla Toscana e al suo vino che tra i sapori proprio da quella terra chiamata galestro nel Chianti